intanto questa mostra del ferro battuto in pratica è stata ideata dal nostro caro vostro concittadino di Pozzonuovo, l'amico Gelain, e dopodiché sono arrivati a 10ª edizione. Sì. Allora lui è la mostra di sopra e io l'ho fatta qui da basso. Qui ci sono diversi, chiamiamoli così, diversi tipi di modo di fare arte nel ferro battuto, mentre lui fa delle sculture più grosse, io per esempio le faccio molto leggere, che si chiama lavoro a sbalzo. Oltre a quello faccio delle sculture con i materiali riciclati, in quanto sono andato al Palasciato di Milano e abbiamo utilizzato delle reti dei pollai delle galline, che naturalmente qui non ci sono tutte, e ho riscontrato un grosso successo. Dopodiché ho continuato e ho visto che nelle pareti alle persone, alle famiglie, a chi piace l'arte, piace anche mettere per esempio un sedere di una rete, di un pollaio delle galline, di una rete che è stata buttata via, ma che però invece poi viene riciclata e viene messa in un ambiente, chiamiamolo così, familiare o anche altro. Dopo ci sono anche altre sculture, molti animali, naturalmente qui non c'è tutto, ma che comunque sono sempre, chiamiamole così, sculture lavorate solamente in ferro battuto, a sbalzo e a mano, tutto interamente a mano.
Questo è tutto il lavoro della mia infanzia, dei primi albori, da quando sono nato, fino ai giorni nostri. Allora, mi ricordo che mio papà lavorava in un canale e lavorava qua a Cariola. Dopodiché, dalla Cariola ai primi albori, se può dire, prima delle trattrici, andavano a arare i campi con le mucche. Prima che mi vada disperso questo capolavoro, ho fatto una ricerca valida. Sono andato dai vecchietti che le usavano, che le adoperavano, e mi ho fatto insegnare come erano imbrigliate. E così ho fatto il capolavoro. Dopodiché sono arrivati le trattrici, i landini, velite, 25 e 35 cavalli, con il brevetto dell'aratro Bourdin, che è questo. Questo era il sollevamento meccanico. Al di là di questo c'era la miseria, naturalmente. I contadini hanno lavorato la terra e hanno raccolto l'uva. Dopodiché, con i pochi spiccioli che avevano, è venuto le sale da cinema, naturalmente nei piccoli paesi. Io ero operatore cinematografico e mi ero innamorato di questo capolavoro qua. Tanto è vero che ho fatto vedere la cabina cinematografica come era composta, ed è questa. Ho fatto vedere l'uomo, questa qua era un occulto per la gente, non potevano andare sopra perché i pericoli erano infiammabili. E ho fatto vedere come la cabina cinematografica. Visto questo, i film di Totò, che hanno fatto godere con pochi spiccioli tutta la nostra Italia. Eccoli qua, La banda degli onesti, un capolavoro perfetto, che stanno discutendo e non si sa cosa si dicono, ma senz'altro dicono delle bestialità. Uno dice: ma tu, dice, quanto ci metti a fare questi soldi? Che Peppino era il padrone della tipografia. Totò dice: ma tu, caro, sei semo, non vedi che sono già pronti? E adesso andiamo a spenderli. Sono andati a spenderli, ma cosa hanno fatto? Io ho speso i boni, siete io i matti. Ecco, adesso qua andiamo in un altro campo. Questa è la mano del Padre Eterno, e l'uomo pensa di essere lui il padrone del mondo, con bombe, con guerre, con cosa, con come, ma non si è mai accorto che basta che si muova i due dita di questa mano per avere il terremoto. Eccolo qua, la distruzione del nostro mondo. Allora bisogna credere in esso. Ecco, questo mi penso di avere già portato avanti un bel discorso sia per me e per tutti. La credibilità della nostra natura dipende sempre dal nostro Padre Eterno che ne tiene vivi. Siamo arrivati qua a questa scultura, l'ambulante nel dopoguerra, dedicato al paese di Solesino, perché loro sono stati i pionieri dell'ambulante. E allora hanno cominciato con la bicicletta, hanno cominciato col camioncino e sono diventati bravi e hanno creato un paese, perché il paese di Solesino non è tanto vasto di territorio, ma si va ad adoperare per lavorare e approfondire, fare case, brava gente, sono brave persone che hanno saputo nei momenti giusti a crearsi un lavoro, per chi si va a inventare lavoro, crearsi un lavoro, e si è fatto una cultura e una vita. Questa qua è un'opera di Fabbri ai primi albori, proprio quando alle prime scoperte del ferro, che è una dea che capisce la tenacia per lavorare questa materia che è dura,
e che porta una tazza di tè per ristorarsi. Qua abbiamo il Peppone e Don Camillo, altri due personaggi che mi hanno fatto rivivere, perché col cinema io so un fascino che è tremendo. Ecco, i due esemplari immortali. Questa è intitolata La solitudine. Ai giorni nostri, spesso e volentieri, i figli abbandonano il papà e la mamma, perché sembra che il papà dia fastidio, che la mamma dia fastidio, ma non si sono accorti quanto ha sofferto la mamma per portarli a una certa età. Allora vengono abbandonati alla casa di riposo. Questo signore qua ha la possibilità di prendersi il giornale, ma quello dietro non è nessuno, un poro diavolo, e cerca di sfruttare questa situazione, ma è affascinato dall'evento che è scritto. Le promesse di Berlusconi sono andate nei bidoni, mi sembra impossibile. Eppure è così, il quotidiano del 1994 parla chiaro. Ecco, terminata la nostra storia.
questo clou. A questo punto passo la parola al sindaco e poi passeremo alla premiazione. Grazie Giuliano. Niente, noi è la 10ª edizione, ma la facciamo al biennale, dunque sono 20 anni che praticamente facciamo questa manifestazione. È cominciata naturalmente con l'ex sindaco prima di me e adesso noi l'abbiamo continuata e sicuramente abbiamo cercato in questi anni, in queste varie manifestazioni, di portarla sempre in alto. Quest'anno abbiamo investito molto, siamo partiti non per fare queste cose ci vogliono mesi, praticamente siamo partiti ancora l'anno scorso, appunto cercando un tema, cercando di capire anche per portare qui tante persone che sono i fabbri che voi avete visto e che hanno fatto in 3 ore hanno fatto queste opere. Ognuno aveva a disposizione, come avete visto, questo pezzo di ferro senza anima, diciamo, e da questo pezzo di ferro ognuno ha tirato fuori qualcosa che da una cosa inespressiva ha forgiato, è riuscito a dare un'anima a un pezzo di ferro. Ecco, questo è un qualcosa che il nostro paese sta cercando di portare avanti. Sono venuti, ringraziamo appunto tutti i fabbri che dalla Sicilia fino a Val d'Aosta, al Friuli, sono venuti qui a Pozzonovo, in un piccolissimo paese sperduto della provincia di Padova, e sono venuti perché prima di tutto per una cosa. Sicuramente li lega il fatto di essere dei fabbri però artisti. Una volta i fabbri erano quelli che facevano i pezzi di ferro per l'agricoltura, adesso i fabbri si sono trasformati, stanno diventando veramente degli artisti che sicuramente in questo momento di difficoltà per tutti, anche in questo settore si sente sicuramente la crisi. Però visto la grande partecipazione che è venuta qui a Pozzonovo, sono venuti quasi una trentina, e le opere le vedete, noi li ringraziamo tutti di cuore perché vuol dire che la manifestazione sta crescendo bene e per questo li ringraziamo della loro partecipazione. Ringrazio anche tutti quelli che hanno lavorato, in maniera particolare, come diceva prima Adriano, Claudio, ma tanti altri che sono dietro le quinte, la Proloco, e dietro le quinte ha lavorato per la realizzazione di questa manifestazione. Comunque questo è cosa importante, che tutti voi siate venuti qui a vedere queste cose e vi ringrazio. Ha dato la sua valutazione, come ripeto è una valutazione che dovevamo fare, ma tutti sono stati ugualmente bravi. Giuria, come dicevo prima, composta da 5 esperti. Il terzo classificato si chiama Brancorsini Giannino. Brancorsini Giannino che arriva da Pesaro. E passiamo al secondo classificato, signor Stefano Della Roia Damiano, proveniente dalla regione Sicilia. Primo classificato di questa 10ª edizione estemporanea di foggiatura, il signor Caprilli Davide. Pieno Davide. Vieni qua, dai, abbiamo lavorato. Mettola dritta così.
ringraziamo per la loro collaborazione, per la loro dedizione, per l'impegno che hanno messo per portare e fare queste opere. I due artisti sono Mario Cornelio di Schio, che da anni partecipa a questa manifestazione, con la mostra aperta, vi invito comunque a vederla. Grazie. E naturalmente il nostro paesano Lino Zalai. Grazie a tutto il pubblico che è presente a questa manifestazione. Ringrazio tutto il pubblico che è presente a questa manifestazione, che è molto importante. Ormai siamo arrivati ad avere un polso abbastanza forte, perché tutte le altre manifestazioni qui nel Veneto sono sparite. La nostra per fortuna è ancora in piedi. Grazie signori. Adesso oltre all'elenco dei partecipanti, delle città partecipanti, chiamiamo i partecipati, e qua viene donato un riconoscimento da parte dell'amministrazione comunale per l'opera di organizzazione della temporanea infarinatura. E parto con ad ordine alfabetico: Agosta Giuseppe di Mascalucia, Catania. Basilico Francesco di Solaro, Milano. Paolino Daniele Pertusio, Torino. Bisacchi Mirko Gambettola, Forlì Cesena. Bonizzato Luca, San Giovanni Rubatoto. Francorsini Giamino di Pesaro. Campazzi Alessandro Bertinoro. Campozza Vincenzo di Putignano Bari, che è sempre stato presente a questa manifestazione. Consolini Roberto Brenzone. Crivellaro Alberto Azzerdande. Di Stefano Pasquale Mascalucia, Catania. Faccio Enrico Sanizzone, Verona. Il fratello Faccio Michele. Fagioli Stefano con il figlio Fagioli Dario da Cesena. Maniero Giampaolo, Campolongo Maggiore. Nardi Cristian, Cesena. Strada Carlo e Stefano di Cesena, padre e figlio. Stefano della Roia Damiano della Sicilia, Tommasino e Tizia di Mazzola Treviso. Provò Michele di Boion. Veronesi Marco di Verona. Fede di Gaspari di Villaga, Vicenza. Abbiamo concluso quello che è il rito della manifestazione, ma abbiamo concluso materialmente anche la manifestazione. Grazie e arrivederci alla prossima estemporanea.